Signore e signori, benvenuti nella stagione 2024 del GP Maestoso. Prima tappa oggi a Pomposa e sono qui con Greg. Ciao a tutti. Greg purtroppo nella scorsa stagione ha concluso il campionato in una maniera piuttosto brutta a causa di un infortunio. Non è riuscito a partecipare alle ultime due gare, aveva quasi il trofeo in pugno. Ci sono stati anche dei test di recente, dei test prestagionali in cui abbiamo visto un Harry e un Matte molto veloci e invece una Peugeot che si è voluta nascondere, non ha voluto mostrare i segreti. Bene, cosa ne pensi a riguardo? Beh, Franz, devo dire che la fine dell'ultima stagione un po' mi è pesata sul cuore e quindi questa stagione partiamo molto carichi e soprattutto molto speranzosi. Purtroppo non sono riuscito a partecipare ai test prestagionali con gli altri, però ho sentito che sono andati tutti molto bene. Anche Federico si è un po' nascosto, voleva più che altro provare quelli che erano i nuovi mezzi. E adesso qua a Pomposa vediamo, ma credo che sarà una bellissima gara. Molto bene Greg, ti vedo molto voglioso di vittoria. Probabilmente vuoi vendicarti un po' della brutta fine che hai avuto con lo scorso campionato, torni più carico di prima. Sì, diciamo vendicare magari è un po' esagerato, però sì, sono molto carico per questa nuova stagione, sono sicuro che sarà un campionato molto interessante. Ho visto che anche gli altri piloti si sono messi al pari, soprattutto con i test, riguardo ad alcuni aspetti che prima magari erano un po' più carenti, quindi sono sicuro che oltre a Pomposa questo sarà un ottimo campionato. Molto bene, un'ultima domanda. Chi è il pilota che ti spaventa di più in questa stagione? È difficile da dire, però devo dire che Matteo, soprattutto con gli ultimi test dove è riuscito a segnare anche degli ottimi tempi, potrebbe essere la novità. Magari potrebbe anche scappare la prima vittoria quest'anno. L'anno scorso è stato premiato come il Rookie of the Year e questo vuol dire che sì, hai ragione ad averlo proprio come avversario temibile. Detto questo, noi concludiamo qui la sezione del pre-gara e ci vediamo in pista. Ci tiene l'esterno anche qui, adesso è interno per lui. Vicinissimo. Fede c'è. Buongiorno amici sportivi, ben ritrovati. Finalmente riparte il GP Maestoso stagione 2024 e siamo quindi oggi a Pomposa in questa meravigliosa giornata nella pista più bella del calendario, la prima gara a casa nostra a Pomposa. Eccoli i piloti, si stanno preparando per la gara. È stato un lunghissimo inverno e speriamo che sfoci in una stagione del GP Maestoso più emozionante che mai. Si sono disputate le qualifiche ed eccone qui i risultati. La gara inaspettatamente partirà prima delle 18 e quindi Greggy partirà ultimo, nonostante il giro più veloce sia il suo. A fargli compagnia in ultima fila c'è Giulio, una wild card con un team, la Ferrortnight, che promette magari di tornare più avanti. Il colpo di scena però è presto visibile. Male la Peugeot, che non si stava nascondendo nei test ma ha fatto una macchina non competitiva. Il campione in carica Fede è solo ottavo, addirittura alle spalle di Toby, che si mette in settima posizione a 4 secondi dal tempo della pole. Sesto è Matte, anche qui una delusione perché nei test sembrava potesse dare molto di più l'Alfa Marameo, ma è solo sesto, dietro a Tarta che prende una solida quinta posizione, ancora non al passo dei primi. Chi a passo invece sono questi due in seconda fila, Umbe quarto e zitto Pippo si prende la terza posizione. Attenzione là davanti però in prima fila, perché tutto solo soletto c'è Henry. Il suo passo gara dice che potrebbe scappare là davanti da solo e credo che questo sarà il suo piano. Ed eccoli quindi i piloti che si schierano in griglia, tutti uno dietro l'altro. Ed ecco qua che comunicano la penalità. Greggy non sarà primo ma si mette ultimo. Esatto, terribile. Attenzione terribile. però, così appunto rimane la prima fila con davvero sarà soltanto una bella Henry. scalata verso i primi posti. Vedremo una rimonta senz'altro, senza ombra di dubbio. Sono curioso di vedere cosa farà la wildcard Giulio. E attenzione perché la bandiera sta per sventolare. Pistone di gas. E via con la carambola. Partiti, eccoli. Eccoli qua. Henry spunto velocissimo, parte e si mette subito davanti. Ma chi è partito davvero veloce è Fede. Fede è partito davvero veloce. Fede è partito molto veloce, mamma mia. Partiva indietrissimo, attenzione, Henry chiude la prima curva e senza troppi intoppi, l'ha rallentata molto. Se ne sono in 3-4 lì davanti. Attenzione a Tarta prende l'interno. E forse ha fatto davvero una gran partenza Tarta, eccolo lì, all'interno di Pippo. Prova a prendersi subito la seconda posizione dietro Henry.
lontanissimo. Che sorpasso su Fede, anche Toby dentro. Attenzione. La Peugeot non va, mamma mia, si sta già staccando Harry. È veramente già tanto più avanti degli altri. Mentre Tarta si prende questa terza posizione, sono tutti ingruppati, ma non Harry. Harry sta andando via. Dopo vediamo subito Tarta, Pippo, Umbe, Matte, Toby, Greggy e Fede. Fede, mamma mia, che crollo terribile. Credo veramente che ci sarà da rivedere in fabbrica qualcosa di veramente incredibile. Greggy passa adesso davanti a Toby e forse qui la sua scalata. Eccoci in on board con Umbe fra l'altro. E Pippo è all'esterno di Tarta, è più avanti qui. Si può provare a prendere la seconda posizione. Ma Tarta all'interno, sono tutti un po' larghi. Guarda come si aprono. Sono tutti nello stesso gruppone. Greggy è all'esterno di Matte. Vediamo se riesce a chiudere la curva. Harry sta scappando via. È passato soltanto un giro e non c'è più storia. E intanto vediamo che subito dopo passano Tarta, Umbe, Greggy e Pippo. Attenzione Greg Sumbe, è vicinissimo. Prova dall'esterno, è largo. Cazzo, e si gira! Si è girato Greg. È esploso Greg, È adesso esploso Pippo. Greggy. Anche Pippo. Esplode anche Pippo, tutto da rifare, tutto da rifare. Disastro all'inizio del giro 2. Pippo è dietro Greg. Attenzione Toby a ruota a ruota con Ma Matte. dove stacca? Che staccata di Toby, incredibile. È tornato in forma il pilota di Chia Lenovo. Sapeva di dover far bene fin dalla prima gara per convincere il team e lo sta facendo. Mentre Umbe sta provando a passare dappertutto, ma Tarta è il contrario di un Emmental. Non ci sono buchi. Tarta va veramente piano, tra l'altro in questa gara si vede che non ha il passo per stargli davanti. C'ha Umbe che è il suo zainetto, è attaccato nei suoi scarichi. E infatti poi lo vediamo, non so l'attacco gli passa davanti. Però non direi che Tarta sta andando piano. Secondo me non sta andando piano, ma non ha lo stesso passo di Umbe. Assolutamente e no. Umbe è l'unico che potrebbe pensare di andare a prendere Harry. Molto il ideologicamente, distacco visto che Harry è molto lontano. non si ma vede molto, nemmeno molto. più da queste inquadrature. E attenzione Tarta! Va a Mamma tagliare mia! l'erba del prato nella curva. E lo fa gratis, anzi Greggy pagando su Matte. Mamma mia, Tarta è proprio scollinato lì sul cordolo. Ma infatti questo ha garantito a Umbe di prendersi subito un gran vantaggio. Adesso Matte ha passato Tarta, Toby è dietro attaccato e i due piloti che si sono girati il giro prima hanno già preso Fede. È notte fonda per il team scuro, è notte fonda per il team francese. Intanto vediamo qua che Tarta riesce a tenersi dietro Matte e subito dietro Toby con Greggy. In questo settore Toby è sempre molto veloce, ma questa volta è Matte attaccato a Tarta. Gli annusa proprio tutti i fumi dello scarico, ma decide di non passarlo lì. Guarda Greggy come si fa sotto. Adesso metro dopo metro. E sotto adesso c'è Toby che si apre, ma le inquadrature vanno a cercare il leader che sta facendo una gara a capolavoro. E infatti fa terremotare anche la telecamera, è incredibile. è davvero tanto più avanti. Addirittura un rettilineo intero di vantaggio. Non ce n'è più. Qui Umbe si subito sta dietro appunto segue Umbe che come sta ti dicevo staccando, prima si sta sta staccando. facendo un buon tempo, Vedi ma che Tarta sta facendo un po' da tappo, infatti Matte gli ha attaccato, ma guarda Greggy su Toby è diventato, già ritornato è diventato su la sua subito. schiena, gli sta fiatando sul collo, gli dice levati dalle palle. È già pronto a ridisegnare il dietro dei sodi dei kart di Pomposa Greggy, perché ormai è lì. Attenzione di nuovo là, appaiati Tarta e Matte. Credo che Tarta sia lungo. E Matte ha Ed è preso proprio Tarta così. infatti. E attenzione che Greggy cerca di Greggy allargare dentro. su Tarta, sono attaccatissimi. Provano, però c'è una bandiera gialla. Però c'è una bandiera gialla. gialla. Dov'è Umbe? Non c'è Umbe! Il transponder lo dà giù! Non c'è Umbe! Attenzione! Il transponder lo dà dietro addirittura Fede. Qui si apre un ventaglio. Di nuovo Greggy all'esterno. Allora Tarta riprova su Matte. Ora Tarta la curva a favore. Ma cosa è successo a Umbe ancora non si sa. Attenzione! Toby su Greg! Oh, incredibile, Toby è Appagliatissimi! Appagliatissimi! Nessuno si aspettava lì Toby prima di Pomposa. E invece eccolo all'interno di Greg, che addirittura prova a forzare, ma lo chiude. Un bel block pass da parte di Toby, che adesso prova addirittura a passare Tarta. Ma Umbe è lì con Fede, eccolo lì. Vediamo che Umbe sta cercando di recuperare, ma vediamo il replay. Vediamo il replay, entra in curva. Qui tutto normale, poi va larghissimo e si gira sull'erba. Ha parcheggiato il go-kart in contromano, ma Umbe non si fa. Non si può parcheggiare lì, e attenzione, mamma mia, è stato un disastro. Ha fatto un Umberto all'ultima curva. Esatto, come a Chioggia l'anno scorso. Pericoloso mettere i cavalletti delle telecamere. Adesso ha pochi giri per recuperare, poco più di metà gara, e speriamo che insomma riesca a recuperare almeno sul Fede e arrivare dove gli spetta. Il ritmo ce l'ha, però così è difficilissimo. Adesso è dietro Fede. Credo purtroppo che non avrà problemi a superare il pilota
che è attualmente il campione in carica, ma questo kart gli dà veramente poca giustizia. Quest'anno lo sviluppo si vede che non è andato per il verso giusto. Non hanno C'è uno largo, era Toby. Toby largo sta perdendo un po' di terreno su Pippo, che anche lui sta rimontando insieme a Greg in una maniera eccellente. Matte prova a scappare, ha perso un po' di metri fra lui e il kart del team stellatese. Tarta sta facendo un po' fatica adesso. Confermiamo che i suoi tempi stanno andando indietro culo. Si stanno alzando parecchio. Infatti Greg adesso è attaccato e anche Pippo sta seguendo, insomma, la scia. Vediamo che Umbe si è liberato di fede e sta prendendo un notevole distacco. Forse qui Greg è ma attenzione a Greg su Tarta. È vicinissimo. Attenzione, c'è il suo vicino. zainetto, allarga qua, prova l'incrocio di traiettoria in uscita. Attenzione in questa curva dove c'è da posticipare l'entrata in curva sul punto di corda. Il punto di corda è molto difficile quella curva perché vieni da 3 curve molto simili, esatto, e poi dopo la curva che chiude improvvisamente. Il vantaggio di Harry ormai non si quantifica più un abisso dietro, c'ha l'oceano sul cronometro, Pacifico. è a fondo scala, però si aprono. Si sono riattaccati i Greg all'esterno su Pippo. Perché Pippo ha provato l'entrata. Pippo lo tiene, però Greg ancora all'interno a favore adesso, della prossima curva. Adesso la curva Infatti a favore passa e ce la fa. E intanto mi sembra che sia andato un po' lungo Tarta. Infatti vedi che Greg gli è attaccatissimo, mentre Matte cerca di trarre vantaggio da questo errore. Ma errore. sai che Toby ha sfruttato la situazione per riportarsi un po' sotto perché stava perdendo. Adesso Greg ha passato Tarta e credo vediamo che a se breve lo anche farà Pippo anche esce Pippo. velocissimo e attaccato a Tarta. Ci deve quasi essere gli dà un stato competto da dietro, gli sta dicendo dai muoviti. Ci deve essere stato qua un vediamo problema. la sontuosa gara di Harry che prende e se ne va. Lui, ragazzi, cosa dovete dirgli? Complimenti, Pomposa è sua. Pomposa è veramente Pomposa è veramente sua quest'oggi. Intanto qua vediamo i 3 piloti, Greg, Tarta e Pippo, che si stanno battagliando belli cattivi. Si può dire una cosa, anche se il passo di Tarta non è attenzione, si affaccia Pippo. Niente da fare, non sta ce la fa. Tarta, ma appunto, difensore dell'anno. lo stavo proprio per dire. E Tarta è un difensore Pippo si è incredibile. riaffacciato e magari riesce. Intanto qua vediamo la wildcard Giulio. Beh, c'è ancora tanta strada da fare per il team di Ferrorne se vuole entrare nel GP maestoso, ma così si deve iniziare dal nulla. E lo sta facendo bene. Intanto vediamo che Greg si è attaccato a Matte, è diventato il suo zainetto scolastico. Non è c'ha l'astuccio, la penna e anche la matita. E intanto guarda, si affaccia all'interno. Ma Matte gli ha lasciato un portone. Qua gli ha lasciato un portone. Matteo gli ha lasciato c'era addirittura il tappeto con scritto benvenuti, perché lì Matte veramente si è messo completamente all'esterno della curva. Magari non si aspettava che Greg rimontasse così velocemente. 2 giri alla fine. Toby si è ufficialmente attaccato a Tarta, che sta perdendo da Pippo, mentre Pippo forse non ha ancora finito le speranze di toccare il podio. Bene l'Alfa Marameo fino a qui, ma questi ultimi momenti di gara sono critici, con Pippo che si sta avvicinando, Toby che a sua volta si è riuscito a rincollare al gruppo, e Umbe anche lui sta venendo su bene con il suo intanto vediamo che ritmo di comunque gara. Matte non si è dato per vinto e sta comunque cercando di non perdere Greg, anche se oramai mi sembra che comunque non ci sia niente da fare, nel senso, bastate 2 curve. Greg è davvero veloce, non può andare a prendere Henry, non c'è modo in cui possa andare a prendere Henry. Intanto vedi Fede, guarda Fede che è uscito anche lì larghissimo, ci sono davvero tanti problemi. Che c'ha un problema di sliding laterale delle carte, perché entra in curva e parte anche di potenza, non va nulla, in uscita di curva si vede proprio che non c'è trazione, ed è incredibile per un pilota così eccellente come lui, che riesce sempre in qualche modo a trovare la quadra, e invece questa volta la cerchia proprio non l'ha trovata. Non gli è stata data l'arma giusta al Re Leone quest'oggi per spiccare sugli altri, ma secondo me Peugeot tornerà, perché non si possono dare per vinti, ma così. questa qua uno dei team migliori, se non il migliore, parlando dei di classici errori di ritorno dal lungo inverno, quindi ci può stare. Intanto guarda Enrico, si è preso 1 chilometro di vantaggio. Ci sono 2 curve dal secondo, 2 curve dal secondo. È già dato la prossima tappa. È il giro finale, ma bandiera gialla di nuovo. Gialla, attenzione. Fiato in sospeso, perché qui io li vedo tutti i piloti per adesso sfilare. C'è Toby, dietro c'è Umbe attaccato. Harry l'abbiamo visto, forse Fede. Che vediamo Giulio. E attenzione alla wildcard, che successo? notiamo dei problemi anche lui suoi di sliding laterale. Sì, quello. Perde spesso il posteriore, vediamo ancora. Qua forse non frena. E mamma mia, dritto, muro! Esplode. Forse è DNF addirittura qui. Mamma mia, scende dal kart, disastroso per Giulio.
ma stava completando tranquillamente la sua wild card, lì ha deciso di non frenare, problemi. Si vede che si è confuso con la curva che viene dopo, che ha la stessa entrata ma un'uscita completamente diversa. Cosa ti stavo dicendo? Pippo si è incollato a Matte, adesso non c'è più niente da fare perché è davvero incollato. Deve Attenzione addirittura all'interno Prova ora. Pippo su Matte e questa si è una prende il chance. podio. Vediamo se Matte è forte in curva 5. E ci prova ma non ce la fa. Forse Pippo avrebbe lo dovuto chiude farlo. dietro. Forse Pippo avrebbe si è dovuto preso il forzare. podio con cattiveria. Adesso deve stare attento qui nel guidato, deve provare a stargli attaccato per superarlo. Ma qui si vede la differenza tra un pilota che comunque ha corso una stagione in più rispetto al Rookie of the Year dell'anno scorso. Ricordiamoci l'esperienza paga. Ricordiamoci che l'esperienza paga, ma soprattutto Pippo è molto veloce. Attenzione guarda, una cosa, attenzione adesso, perché sono gli ultimissime curve in cui Matte può provare a replicare qualcosa, ma forse non non ce penso, n'è. perché c'è tanto forse non ce n'è. distacco, Pippo tanto ha preso il distacco. distacco e allora eccolo Intanto qua. vediamo Henry che si accinge all'ultima curva e attenzione Un ragazzi, po' di sovrasterzo. lacrime Rettilineo perché da solo. Henry ha vinto nuovamente il Gran Premio di Pomposa. È incredibile. e Greg è all'ultima subito dietro la curva. fila Greghi, che attenzione, ragazzi, partiva ultimo, ha recuperato, si è girato, è ripartito ultimo ed ha finito secondo. È Si era già prenotato il podio, non poteva non andarci, no, avrebbe dovuto annullare la premiazione. Allora, Pippo si prende il podio terzo, Matte quarto, Tarta arriva davanti Toby quinto, sesto quindi Toby e Umbe non ce la fa, arriva settimo. Passa adesso il doppiato Giulio che conclude e Fede che con una disastrosa gara arriva addirittura in ottava posizione. E finisce qui allora il Gran Premio di Pomposa con un Henry che ha dominato senza ombra di dubbio l'intera gara fin dal primo giro. Dopo 5 curve c'era già un distacco incolmabile. Umbe ha sprecato un'opportunità veramente grande, perché oggi il podio era suo. Se non faceva quell'errore non ce n'era, non ce n'era. Concordo, devo proprio concordare. L'unica incognita era se Greg avrebbe potuto prendere o meno Umbe, che aveva comunque un ritmo infernale. L'unica cosa che l'ha fermato andava veramente velocissimo, ma come al solito ha fatto l'Umbe bata e si è girato. Invece di far girare le ruote, lui ormai gira il kart interamente. L'ultima curva è pericolosa, non dobbiamo mettere cavalletti con le telecamere in esterno, perché Umbe potrebbe farci una trottola sopra. Intanto qua vediamo che come sportivamente i piloti si ingarellano a fine gara. E magari Henry vuole le congratulazioni. Perché Henry vuole fare una prova di gara, certo, no? perché insomma ha fatto tutta la gara da solo. Era una prova cronometrata. Che cavolo ragazzi, perché non avete ripreso? Un po' di sorpassi. Ma davvero una bella gara, non ci sono dubbi allora sulla velocità di Henry, non ci sono dubbi sulla velocità di Greg. Sono rimasto piacevolmente sorpreso anche da Pippo e Umbe. Pippo perché è stato molto bravo, ha avuto un ottimo ritmo, ha avuto degli ottimi sorpassi, un'ottima rimonta dopo un suo errore. E invece Umbe che come al solito è forte, anche la scorsa stagione aveva degli ottimi ritmi, degli ottimi tempi, ma manca come al sempre solito, gli manca la costanza e magari si lascia prendere da un momento di nervosismo e alla fine fa quell'errorino che gli costa alla fine tutta la gara, come ci ricordiamo l'anno scorso a Chioggia. Dopo i test io mi aspettavo un Matte più veloce. Un Matte più veloce, sì, sicuramente un miglioramento, invece magari è qualcosa di deludente, però comunque dobbiamo ricordarci che davanti c'ha Henry e Greg che hanno fatto una gara sontuosa e Pippo che comunque si è difeso molto bene e ha fatto valere la sua esperienza, che anche lui si è girato ed è partito ultimo e ha recuperato. Ma i risultati sono stati buoni, ma passiamo alle interviste del podio. Ciao Pippo. Ciao Franz. Allora, hai concluso la scorsa stagione con un podio e hai iniziato questa con un altro podio. Vedo miglioramenti nel team. Sì, il team se la cava molto bene, comunque non sta andando per niente male. Oggi abbiamo dato dimostrazione che si può lavorare su questo campionato e cercheremo di farlo al meglio. Non ho potuto inoltre fare a meno di notare che dopo che Umberto ti ha girato sei riuscito a ritornare terzo. Ma come hai fatto? I segreti sono segreti, però comunque diciamo che osservando le linee degli altri si riuscivano a intravedere delle linee ottimali nelle quali passare. Grazie mille Pippo, Grazie ci vediamo alla prossima gara. Ciao Eccoci. Greghi. Ciao! Beh, sei arrivato secondo, comeback esplosivo. Sei tornato Sì. quello di prima? Sì, non sono mai andato via, è successo solo un po' un casino all'inizio anche di questa gara, però vabbè, per il resto abbiamo chiuso bene, quindi sono contento. Hai visto invece Henry quanto sfrecciava? Credi sia lui il tuo avversario per questa stagione? No, l'unico avversario sono io. Molto bene, grazie, arrivederci alla prossima gara. Ciao Franz, grazie. Ciao Henry! Ciao Franz. Inizio di stagione esplosivo, sei arrivato primo. Mi aspettavo di andare forte a Pomposa, non pensavo fosse un caso che l'anno scorso fosse finita così con tanto distacco e Pomposa ce l'ho nella testa, ce l'avevo anche ieri sera prima di andare a letto, era qui.
punti di staccata, tutto. Pomposa è bellissima e quindi mi aspettavo di essere competitivo, ma mi aspettavo di essere molto vicino con gli altri. Non sapevo se avrei vinto oppure no. Appunto, sei partito primo e ti sei fatto la gara tutto da solo, molto notevole. Beh, devo dire che dalla qualifica, già da come stavano andando le cose, avevo capito che di veloce come me c'era solo Greghi. È un peccato, non mi aspettavo che essendo partiti prima delle 18 Greghi sarebbe partito ultimo, quindi devo dire che è stato un po' uno shock trovarsi da solo in prima fila, però dai, fortunatamente siamo stati da soli anche durante tutta la gara. Dopo la prima curva la mia unica preoccupazione è guardare dietro di me dove era il casco con la visiera gialla e si è riuscito a far strada fra gli altri, ma fortunatamente non abbastanza per arrivare vicino a me, quindi si vedrà per le prossime gare. Credo che siamo competitivi questa stagione, ma sono anche sicuro che la Peugeot metterà le cose a posto e le cose saranno più vicine nelle prossime gare, quindi non possiamo riposarci. Grazie mille, ci vediamo alla prossima gara. Grazie a te. Dichiarazioni agguerrite di Greghi nei confronti di Harry che dichiara di non avere nemici oltre a lui. Intanto vediamo il podio, terzo Pippo, congratulazioni, veramente una gran rimonta Una bella dopo un rimonta. erroraccio. Una bella rimonta dopo un errore banale. Gli si era sì. chiusa la vena, ma fortunatamente gli si è chiusa la vena di nuovo, ma in Esatto. maniera positiva. Ha recuperato tutti facendo uno slalom E intanto incredibile. invece il recupero migliore l'ha fatto Greghi che arriva Greg, secondo. ne ha fatti due di recuperi. Due recuperi, Perché al primo sì. giro era già in zona podio e poi è andato. Ma che esatto. gara invece qui? Qui festeggia. invece arriva primo Harry che sale sul podio e si prende la vittoria, la prima vittoria della prima gara di stagione. Ed è qui a Pomposa. è una vittoria con la V maiuscola questa. Cioè deve spaventare per No, forza è una un po' gli vittoria con avversari. tutte le lettere maiuscole. È una dalla vittoria in D alla caps A. lock. Ma va bene, dai, ascoltiamo in silenzio per la Forderia Giampaolo Landro l'inno statunitense. Il ritorno del GP Maestoso è stato carico di colpi di scena. Questi risultati della prima gara, un distacco incredibile fra il primo e il secondo. Greg che ha rimontato su tutti. E poi vediamo un midfield che, come ce l'aspettavamo, è molto vicino. Se non fosse che Fede è davvero tanto indietro e invece Toby è davvero più avanti di come E si lo poteva intanto aspettare. appunto guardiamo la classifica dopo la prima gara. Vediamo Harry al primo posto con 10 punti, seguito da Greghi a 8, Pippo 6, Matte, Tarta, Toby, Umbe e infine chiude Fede. Nessuno se lo aspettava, soprattutto da l'ex campione del mondo, e quindi insomma ci lasciamo così da questa gara con una griglia abbastanza inaspettata, sapendo però che il GP Maestoso è imprevedibile. È imprevedibile, È l'abbiamo imprevedibile. imparato dalla scorsa stagione, per cui non possiamo far altro che vederci nella prossima gara.